Benvenuti in questo nuovo video Fortnite Quest'oggi sumo all'interno di Fortnite in un modo fighissimo Praticamente ci vuole un colore di piattaforma e tutte le altre crollano e bisogna star lì Solo che le altre mentre ti spingono e rischi di morire Benvenuti Ma è bellissima Viene annunciato nello schermo E per che tutti contro Steph scusate raga? Allora parliamo di questa cosa Stiamo calmi Ok rosso Non c'è rosso No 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 Eccomi Mi hai visto? Che ero con due ruote fuori praticamente Blu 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 No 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 Ce l'ho ce l'ho Ce l'ho ce l'ho Ciao cane Ti ho spaccato in due Ti ho distrutto Non mi prendi Secondo me è sempre più veloce Sono veramente in relax Però è davvero easy Fatto mi No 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 Mi perdoni Per le marche abbiamo fatti bravi raga Per la stai zitto Al primo video di quattro Sono in un'altra piattaforma quindi sto cercando di capire cosa mi succede È uguale identico solo che sei più in giù Ok Da sola Devi pensare a sopravvivere Da sola forever alone È andato Stavo per volare di sotto anche da questo Marci mi voleva accesare Teoricamente diceva che adesso è ogni quattro secondi A me non sembrano Comunque rimasciate che c'era una piattaforma sotto che mi ha distratto Perché stavo per dire tante cose brutte Ci mette Stavo per replicare il famoso video Forse ci mette quattro secondi A scomparire nel momento in cui non c'è il colore Ma se non sai contare fino a quattro secondi Easy Easy Oppra Il cane va giù Eccolo Lava? No no è salvo Tre secondi dare in poi Ah ma come camperi tu Marci nessuno Mamma mia Vengo da voi va Ragazzi è più veloce Non me l'aspettavo Da me cosa vuol dire? Scusa Ah no ma ci sono molte più piattaforme Eh sì ma se c'è il caglio È sì giovane Sono scelto di uno ma c'è ancora No secondo me c'è lava Ma come no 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 voi non siete nella Siamo in quella subito dopo Siete scelte almeno di due piattaforme No raga No Io sono salvo Io farei morti Ascoltato Stef Lui è mai zitto Mi sono distratto e sono caduto nella lava Ciao Marci C'è solo il cane Esatto No no come colpo del cane oh No ha detto c'è solo il cane Non sa manca ascoltare sto scemo pagliaccio Dove sei? Ascoltami Guarda campene arrivo Faccio la caduta dal cielo Eccolo A vedere Avvito Stef Dove sei? Hai perso Ho perso Ma fate schifo Allora io vi devo spiegare una cosa Se voi fate fare tanto schifo Il video non è divertente No è divertente No no ma se ci sono io Dovrete Sto sbrillucicando Coppa KBG Sto sbrillucicando perché ho vinto Andatevene Ai gare ai gare ai gare ai gare ai gare Adesso punterò Stef Per vincere due round di fila Ora ne vogliamo parlare Aspetta se è stato quello che mi ha buttato No no ma Stef poi è scarso ragazzi Vedete qua è il problema Fosse forte Easy E allora perché ho vinto Perché sei fortunato È tutta fortuna Non è farina del tuo sacco Va bene Ma dove è l'orange? No ragazzi mi odio Chi è stato l'ultimo Chi è stato l'ultimo Che sei unito Devi scendere dal veicolo Devi scendere immediatamente Brutto pagato Ecco No È giusto così No Ti sei perso la scena del secolo Facceva cadere anche Margie Non mi salvo Io sono da sole in livello Cioè però mi sa che Margie è caduto più giù Ciao Stef Ciao Stef Ma no È scurato sopra il cane Scusate Sì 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 Ma è morto Il cane è morto Adesso Mamma mia L'ultimo Lo trovavo il verde Zoom Zoom Stef Sono proprio volato Ciao Pere Eccomi Mattere È matto Io lo prendo Raga Pere se tu che verrai presa Lo butto giù Attenzione Attenzione Bello Fred Fred Stef Fred E' più veloce Ora Stef L'hai rischiata La rischiata Di brutta Porca No Non cadere Non cadere Ok Alla rischia Domani È pericaduta Da ora in poi È really quick Allora io adesso Sono in una piattaforma Comunque superiore Alla vostra Ma sono caduta Di un piano Sono riuscita A prendere Il rosso Che stava giotto Sotto Non me l'ha ascolta nessuno Dai mi fai No no Io l'ho ascoltata Affere ragazzi No È troppo veloce Non ci posso credere È ragione È troppo veloce Ma scusami Oh ma ciao Stef Ma sei sponato qua Ma stiamo accaduti tutti e tre No perché marci vincitore Io ero nell'orange Io non mi sono spostato Marci Campione Vedi che io ballo In relax Opla Mi sono salvato Fere ciao Ma non mi ha fatto scendere Io non ho fatto nulla Stef Non stavo cliccando No Fere Mi ha buttato fuori dall'auto E non potevo più rientrare No ma anche a me ha fatto così Fere prima Eh vedi Infatti poi sono morto Perché sono antimochini Stef Che brutta cosa Ragazzi sono all'ultima piattaforma Racconto emozionante Marci Posso dire Sì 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 Marci Ho appena avuto Giustato Io ero un filico Ma è un'auto Fere Sì È un'auto Sì Che dici Viva Mi ha ridato l'auto mentre cadevo Sei tutto paccato Stef Non aveva senso È viva No no ma Sono caduta senza auto Ma poi sono atterrata L'ultima piattaforma Sono viva a me Quando scendi qua A me sai che È viva la risposta Io vorrei dire sta roba Io non sto ascoltando Né una né l'altra Sì mi ha fatto una domanda Non ha ascoltato la mia risposta Siete solo un brusio nella mia vita Capite? No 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 ma Stef Come la zanzara che fa Uguali Non valete nulla di più Nulla di più Non valete solo questi video Nulla di più di questa zanzara No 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 ma infatti Cioè No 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 Oltre che a soffrire E palloncini Cioè Potreste anche rispondere Tanto Non avevo rusticato Bene scarsa Ti sento Ascoltami Sei bugato È fa schifo Sta roba No Sta roba raga Steff trova le mappe Vactory Vorrete sapere di che cos'è la regina fere? Aia! Dei nabi! Non capita adesso! Steph, sto arrivando. Adesso ti spacco la capoccia, prendo un cricket qua, te lo spacco, guarda. Ma siete ancora qui? Marcia ancora qui sopra. Poi. Oppa! Sì, ci hai provato, Steph, eh! Lo butto giù. Ed? Ed? Ed, easy. Ah, ma siete ancora più giù, scarsoni! Sei un cane! Guardali, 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 guarda, è caduto a camarci! Ehi, ciao! Uh, che fortuna che hai! Devi stare in una posizione in quei colori tutti vicini. Non c'è nulla! Io sono proprio forte, raga. Dov'è, Steph? Ok, ho soffiato un palloncino, ma sono vivo. Giovanese. Giovanese, quando vuoi interagire con i tuoi amici. No, Reggio! Sta caduti insieme, sta caduti insieme! No! No! Ha vinto, Steph. No, mi sono baccato. Tu hai vinto. Hai vinto tu. Dove sei a te? Ho vinto io! Ha vinto il pallaccio? Io non l'ho ben illuminato. È fatto, eh, non ha vinto nessuno! Ha dato il messo la vittoria. Sono caduto per ultimo. Nessuna vittoria, non ha vinto! Sono caduto per ultimo, non mi interessa niente. Sono caduto per ultimo, editor, signore editor. No, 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 signore interno. Ma io che cazzo, scusa? È l'unica senza vittoria. No, no, io voglio che tutto questo round sia arancione in festa. Ok. Tutto arancione, mi vuole, è sbrinuccicoso. Ok, mi piace, mi piace. Te lo chiedi tu, va bene. Ok. Allora. Su, allora! Screttini patentati, imbecilli. Io mi butto giù! No! Ciao, Stefano! Anche volendo buttarmi, non so come fa. Dove è andato, raga? Sono andato in un piano dove non c'è nessuno. Marce è morto, eh? Marce è morto. Marce è uscito dall'out. Marce è morto, però mi sono salvato. Ah, io stavolta tra iardo. Ah, perché prima? No, prima stavo giocherellando perché la prima vittoria è stata troppo easy. Easy, easy. Ma vi buttavo? Eccomi. Ce l'avevo lontanissimo, ho fatto al pelo. Fede si mantiene in cima. Attenzione! Buona la vittoria. La vuole lei, la win. Ma va! Non ce la faccio! Cado, cado! Io sono caduto. Fede è caduta, Fede è caduta! Ok, piano, solo piano, solo piano. Caduto dentro di Wano. Sono qui gli infamori! Ciao, Fede! Sono qui! Fede, ti rovino la vita adesso. No, io ti rovino la vita. Tu non vinci, Fede. Ciao, ce l'ho anch'io a guardarmi. Ragazzi, no! Marce è giù! Mi sono salvata all'ultimo! Marce ha fatto tutti i piani, che scemo, pagliazzo. Fede, questo è il 1-1-1 del canale. Schifo! Siamo 1 contro 1, Fede. Io ti faccio sparire, guarda! Ok. Raga, verde, verde! L'ho mandata fuori ruota, cade! Oddio, che save! Mamma mia, ragazzi! È un perdente, è confronto. Tu sei un perdente, schifo! Vattene! Ora vi dovete scendere un colore, raga. Tanto lo so che adesso... Fede adesso ha l'ansia. No, non ha l'ansia. Perché vede quando si compete l'ansia. Io ho il cuore di ghiaccio! Non ci credo! Era lì, era lì! No, cado, ragazzi. Uh, sono caduto meno! Non ci posso credere. No. Non ci posso credere. Stupido cretino che mi ha fatto sbandare. Avrei avuto l'arancione di fronte. Che brutta roba. Però Steph, ragazzi, non è arancione. Io non lo vedo sbillucicare. Voi? Vedete? No, che schifo. La regina? Ma non se la merita neanche. Ma non è arancione? Ragazzi, che schifo. Il vero re. Steph non sta sbillucicando, ragazzi. Apparato, ragazzi. Vedete come funziona? La regina è solo lo sgabello per il vero re. Colui che è di bambù. Loser! Colui che vince in qualunque gioco. Per la win. È proprio lui. Steph, un po' meno, un po' meno. Troppo? Cioè, un po' meno. Troppo. Davvero, capire? Troppo. No, troppo. Capire, tu non hai mai fatto l'arancione, quindi non puoi capirmi. No, ma tu non sei sbillucicoso, Steph. No, ragazzi, se mi bagate... No, io vi odio. Capire, io sto sbillucicando. No, no, no. Guarda che devi restare in auto. No, mi butta fuori. Lo vedi che mi butta fuori? Mica lo faccio io. Avete ucciso Fere. Esatto, guarda. Scusami, Steph. Se rimbalzate le auto, si bagga. Io ero fermo. Steph, ti ho distrutto. Lui è tutto su. Io scommetto che non vince. Io scommetto che il cane non vince e non sarà ancora arancione. Perché lui non sa essere arancione. No, no, raga. Tanto un round io l'ho già vinto. Questo qua potrebbe essere il mio secondo round vinto. Se dimostra quello che devi dimostrare è che sei tutto su. No, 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 raga. Facci vedere. Sto su, sto su. Sentire la pressure? No, no, io ti senti la pressione. Sto pressione, capire? Guardi, in questo momento mi si è pure inghiaccio il monitor da quanto sono freddo. Va bene, va bene. Ho visto anche Fere quanto aveva il cuore di ghiaccio e di caduta come una pera. Ma se mi fa andare a mettere una giacca, guarda. Fere giù dalla montagna. No, viola, viola, viola. Mi sono confuso. Mi sono addormentata. Aiuto. Sapete che per un attimo pensavo ci faceva se sia il rosa che il viola? Raga, 30. 3 secondi adesso. 3 secondi, 5 st. Chiara, si inizia, all'idea. Sto ancora parlando di quello. Ma gli piace parlare da sola. Signorietola adesso voglio essere tutto fatto di ghiaccio nel video, guarda proprio ghiaccio. Voglio essere. Dai, Steph, dimon. devi restare esattamente lì io farei male no ma step ma se vuoi che non voglio non devi farlo è una scorsa cade esatto esatto non vuole perdere non c'era un arancione vicino adesso cado sono morti ci sono ragazzi ci sono va bene va bene stefo guarda come giro e tu non sai ma che ho già detto che tu perdi io la pressione sia magica e si affere tu guardaci io in questo momento a 120 70 di pressione al prossimo è arancione problem no dai che fortuna stava lontano non ha vinto ma non è già allora che ancora non ci credo noi già allora io non lo vedo io non vedo nessun cane grande da campione non è e posso garantire che di fronte a me non c'è un cane arancione quindi su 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 su